di solito quando ti trucchi o esci o hai pianto non esco e non piango come ti chiami? Andrea che c'eri tu per abbracciarti e non pensarci più Dai mamma, dammi uno schiaffo Ma ritornare, ritornare perché quando ho deciso che facevo da me Più forte! Basta Mi devono fare un miracolo Che miracolo ti serve? Tu papà mi avete creata male Io non sono Adriana Non sei nemmeno Andrea, amore Tutti i nostri amici ci prendono per il culo alle spalle per colpa sua E' umiliante! Che separarci, levati dalla testa questa cosa Io vengo da un'altra galassia E tu non hai poteri per aggiustarmi A me non mi preoccupano le fantasie dei bambini Mi preoccupano di più le fantasie degli adulti Che pensano di essere ancora bambini Ma è più importante quello che abbiamo dentro e quello che abbiamo fuori No, non dico Dio è che un'unibite Noi siamo ormai la terra e l'albero Di più non so E di più non so Grazie a tutti.